eccoci qua al convento di lonato sabato sera con loro la classe abbiamo anche degli infiltrati è la classe 90 esine e la classe 72 da strazza ok siete carichissimi ragazzi se ci siete tutti stasera sono rimasti fuori un po qualcuno si è imposcato come i vecchi tempi alle festine giusto come diciottesimi vero esattamente a 40 anni come 18 uguale è successo sito e dopo dopo dai dai aspetta torna la torna eccoci qua ok ok allora ragazzi avete pensato a che canzone cantare proprio veramente deciso così non è che non è che manca in onore della gloria che fuori fuori campo che ci manca tutti qua sotto con me ok allora classe 72 di strozza trozza trozza fai con gloria eh dai saltare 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 72 strozza ma chi è pure all'aria che manca ad un amaro che lavora a piano ma anche a questa bocca che gioco più non tocca è sempre questa storia che ne la chiamo gloria gloria su dei pianti la mattina nasce il sole e la gloria riesce l'amore e il nome è gloria gloria manchi tu nell'aria manchi come sale manchi il più del sole non ci scioglie questa neve che soffontano il vento gloria gloria piena di campagna acqua nel deserto nasce aperto il cuore non ci scioglie questa neve dall'amore e dal tuo letto dagli amini dell'antare mi aspetto gloria gloria manchi tu nell'aria manchi tu nell'aria 72 di strozza 90 di esine perché c'è nel giorno e mi piace di dormire con la memoria torna al tuffo le copadevi con una terra libera per qui destina l'aria per qui destina l'antia per qui destina l'antia per qui destina l'antia per metterci una gloria con la memoria con la memoria con la memoria con la memoria ma c'è una strada di tartone di una gloria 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 manchi tu nell'aria manchi tu nel sole manchi tu nel sole sciogli questa neve che scomporca il tuo petto oh oh gloria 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 piena di campagna gloria acqua nel deserto gloria lascia dentro il cuore gloria lascia dentro il tuo cuore da lavoro nel tuo letto perché amici tu nell'antia mi aspetto gloria gloria fatemi un applauso ragazzi il 72 di strozza il 90 di esine applauditevi e adesso voglio vedervi tutti abbracciati tutti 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 saldone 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 si 72 strozza 90 di esine ragazzi al 3 un urlo 1 2 3 gran duro e si